Se avete bisogno di crediti a prezzi bassissimi, passate nel link in descrizione Bolli, il giocatore più veloce di FIFA, con 97 Peccato che poi tutti gli altri attributi facciano schifo E oggi sarà lui, il mio Bomber per caso E ciao a tutti amici, sono il vostro caro Dexter Bentornati in un nuovo episodio di Bomber per caso Oggi, Bolli sarà il mio attaccante E continuate a suggerirmi qua sotto i vostri attaccanti Per un prossimo episodio, dal più scarsone al più improbabile Scrivetelo qua sotto nei commenti e 25.000 mi piace Prossimo episodio, quindi daje Vi spiego brevemente le regole per chi non le sapesse Mi andrò a giocare 3 partite, dovrò fare minimo 3 gol con Bolli In caso segnassi per sbaglio con un altro giocatore, quitto e perdo la partita Ma adesso, siamo pronti a iniziare Vai Bolli, acchiappali tutti La prima partita ce l'andiamo a giocare contro questa strana squadra Vai Bolli, fagli vedere la vera potenza del fulmine Eccolo qua, Bolli il fenomeno Se ne va subito, velocissimo E' una saetta, è una scheggia impazzita Bolli, perde fallo E fa pure fallo Cominciamo bene Che cazzo sta a fare Bolli, sta fermo Manco va a pressare C'è 97 velocità, non corre, sta fermo Eccolo Bolli, in possesso palla Attenzione, una skill E se ne va Vattene Bolli Che fisico Ecco, da scaldatore dei pizzetti Scatta Più veloce della luce a letto Perché qua non si muove sul campo Non si muove Corri, no? Oh, così No Comiserio Vai Sei da solo Velocissimo Bolli 1-0 Fenomeno Bolli Corri Bolli Corri Corri Non corre Non corre Non sa fa niente Sa solo corre E non corre Guarda che fa Lo devi bloccare questo Lo devi spaccare Che me fa paura E' la madonna però Ma chi è? Maradona Porca troia Attenzione Vai Bolli Non corre Non corre Su sta palla Non corre La 97 di velocità Sembra che ce n'ha 20 Guarda Io rimbalza la palla davanti Fa dove è la palla? Sulla fascia Prova a fare tutto da solo Se ne va Scarta uno Scarta un altro No, è sempre quello Bolli Inciampa sulla palla E' fuori Secondo tempo Bolli Credo in te ancora Per poco È velocissimo Ma è una Ferrari Con motore una 500 E Bolli Prenditela La profondità Bello stop Bolli Con tutta la sua velocità Vai Bolli Ma come fa? Vabbè Porca troia Prende palla E tira così Oh ha fatto una finta Bolli Attenzione Ha un attimo tiro Non scatta mai Manco se gli sparano Bolli Prendiamo anche il terzo gol Vai Faffanpalo Vai Bolli Possiamo pareggiare Io me lo sento Bolli In area di rigore Bolli No Vai Bolli E' scattato Bolli Ma che cazzo Non l'ha fatto Bolli scatta Bolli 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 Maledetto te Bolli Bolli Perché? Quel gol avrebbe segnato Anche il pulcino Non ce voglio credere Mi meraviglio Che abbia fatto un gol E gli hanno pure dato Il premio migliore in campo Ne vuole? De coraggio Aspetta Forma fisica A meno 8 Il più stanco di tutti Non ha fatto un cazzo Seconda partita Bolli credo in te Andiamo a riscattarci Fammi due gol E completiamo bomber Per caso Seconda partita Voglio due gol di Bolli E voglio vincerla Contro loro Eccolo Bolli Si gira Bolli Attenzione Bolli Oh è passato Non lo sa manco lui Ecco Va fai a cazzo Bolli Vuole il gol Vai Bolli Vattene con le skill In velocità Bolli Velocissimo Bolli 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 Non Bolli Bolli Perché non puoi Fare un tiro Non puoi fare un tiro così Sei bollito Proprio marcio Gocciolante Vai Bolli Corri su sta palla Vattene Bravissimo Bolli Oh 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 Vai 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 Gervigno Vede Bolli Vai Bolli Vai Bolli Vai a morire ammazzare Bolli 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 Rigore È più scordinato Di una farfalla Senza nala Proprio Così si muove Bolli Lagga pure però Rigore No Ha morito Bolli Perché? Perché fa troppo schifo È troppo un pippone Allora la ammonimo Perché non puoi Gagate in gol del genere Così Bolli In velocità Bolli Quando la mette Quando la mette Attenzione Bolli Si gira Bolli Ma è schifo Ancora Bolli Riscattati Ecco È morto Molammo Rosso Cazzo Hanno spuso Bolli Ah no Bolli con il suo 28 di precisione Un ottimo tiro Di merda Gervigno Passa la Bolli Sempre marcato Si smarca Bolli Ma vaffanculo Va Bolli È tu etto I pevi storti Alla velocità Alle bolle dei saponi Vaffanculo A tutti Guarda L'avversario invece Fa un tiro Un gol Al 45 Vai tutti Affanculo Gervigno Vede Bolli Bolli Non la prende Mai Bolli Si gira Bolli Non la mette mai Sette tiri ha fatto Ne avessi messo uno Ari Eccolo Davanti alla porta Bolli Bolli Ecco Adesso ha segnato Adesso che è fuori gioco Su dieci tiri Una ne mette E mi ha segnato Quando era fuori gioco Ancora Bolli Però attenzione Sitti tutti Perché l'ha passata Gli ho detto Tira Gli ho detto Vai Bolli Ce la puoi fare Credo in te Ma che cazzo Corre più veloce Della palla Bolli in aria Vai Bolli Bolli Si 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 Pippone Bolli La mette dentro Non so neanche io Come diavolo ha fatto Oddio Dopo 20 tiri Tempi supplementari Bolli Puoi vincere La sfida di Bomber Per caso Bolli A giro E' una presa in giro Ancora Bolli In aria Bolli Stanno a venire Bolli E Bolli E' prurito Da nervoso Come si fa a sbagliare Una cosa del genere E me lo domanda anch'io Bolli è morto E' stanco di sbagliare gol Bolli in aria Bolli si gira Rigore su Bolli Rigore su Bolli Si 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 Vai a vincere questa sfida Bolli Bolli No Niente Abbiamo pure perso Sta partita Bolli fa proprio schifo Ogni volta Mi suggerite giocatori Sempre peggio Io già non ce la faccio più Ma c'ho da giocarmi L'ultima partita E mi chiedo come cacchio Abbia fatto a fare due gol In due partite Manca un gol Bolli Fanne due Dai Ultima partita E ovviamente Dovano cavitarci i fenomeni Vai Bolli Subito aggressivo Rientra Bolli Bolli No Ancora lui Ancora Bolli in aria Vai Bolli Stavolta segna Si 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 Bolli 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 Sfida Completata E adesso Bolli Diventa leggenda Fammi altri due gol Per vincere il titolo del re Dei bomber Per caso Bolli Cerca di entrare in aria Ci riesce Ancora Bolli Vai Ce la faccio Ce la faccio E' più storto De una banana storta E la banana è già storta Da quando è nata Vai Bolli Scatta come non mai Scatta Scatta Segna 4 gol Ancora un gol E diventi il re dei bomber Per caso Ce la possiamo fare Vai Bolli Doppietta per lui Bolli Cerca di andare Bolli in aria Attenzione Mamma mia Un fenomeno Sei meglio di Messi Sei meglio di Ronaldo No Sei la solida pip Bolli Cerca di andarsene Bolli ci riesce Bolli Bolli Quando vai Bolli da solo in aria Bolli Palo Palo Guarda Una volta hai fatto un tiro decente Palo Attenzione Bolli Ce la puoi fare Oddio Ecco Rigore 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 Stavolta non devi sbagliare Perché devi fare il record del mondo Pronto Per il record del mondo Record del mondo Italia 5 gol In 3 partite Per Bolli E non è finita qui Vai che Bolli Sei galvanizzato Bolli Bolli Ancora Oh Traversa Vai Bolli Sei un fenomeno Bolli Eccolo di nuovo Bolli Eccolo di nuovo Bolli da solo Ce la possiamo fare Sì Ma che è il nuovo fenomeno Il nuovo Cristiano Ronaldo Si chiama Bolli 6 gol In 3 partite E non è finita Tutti quelli che si è cagato Nelle partite precedenti Li sta a mettere tutti adesso Rigore ancora Su Bolli Bolli Questa volta Segna 7 gol 7 Il numero massimo di ogni cosa Altro che bomber per caso Fenomeno per caso Migliore in campo E stavolta se lo merita per davvero 7 gol in 3 partite Mamma mia Penso che questo record Durerà a lungo 30.000 mi piace Perché Bolli ha fatto 7 gol Prossimo episodio Continuate a consigliarmi I vostri attaccanti Qua sotto Nei commenti Noi ci vediamo prestissimo Con un nuovo video Io vi mando Un abbraccione Un salutone E Ciri ciao gente Io non ci credo Non ci credo 7 gol in 3 partite